E ora siamo alla rubrica musica a cura della redazione Cultura, musica in abbinamento con il vino in un singolare festival in corso a Roma, poi ascolteremo il violino di Uto Ugi che chiude l'omaggio all'Umbria, ancora l'ultimo disco di Fabrizio Moro, infine la classifica dei dischi più venduti della settimana. Vediamo. Il vino sposa il jazz a Roma. Nella sesta edizione di Vinoforum sono previsti otto importanti appuntamenti musicali. Primo fra tutti ha suonato Sergio Camariere con Fabrizio Bosso. Un concerto per pianoforte e tromba sulle note dei grandi del jazz, Louis Armstrong, Harold Arnen, George Gershwin, senza nulla togliere però all'improvvisazione dei nostri artisti. E poi, contestualmente alla musica, la degustazione di vini di grande qualità che prosegue fino al 20 giugno. Grazie a tutti.